Ben ritrovati amici di Solfatara News. Anche oggi siamo tornati a sorvolare dall'alto il cuore pulsante della caldera dei Campi Flegrei per osservare da vicino l'evoluzione di uno dei sistemi vulcanici più complessi e monitorati al mondo. Attraverso i nostri droni continuiamo a raccogliere immagini, dati e osservazioni dirette dalle principali aree attive della caldera, documentando giorno dopo giorno ogni variazione che interessa questo straordinario territorio. Sotto una superficie che a prima vista potrebbe apparire immobile, continuano infatti ad agire processi profondi estremamente complessi. Il suolo continua lentamente a deformarsi, la sismicità continua a interessare numerosi settori della caldera e il sistema idrotermale prosegue la sua attività con la continua circolazione di fluidi caldi e gas vulcanici che risalgono verso la superficie attraverso fratture e condotti naturali. Tutti questi fenomeni sono strettamente collegati tra loro e rappresentano l'espressione visibile di ciò che accade nelle profondità dei Campi Flegrei. Un caloroso saluto va come sempre a tutta la comunità di Solfatara News, a chi ci segue quotidianamente attraverso le nostre webcam in diretta, a chi consulta il nostro sismografo indipendente e a tutti coloro che scelgono ogni giorno di informarsi attraverso osservazioni reali effettuate direttamente sul territorio. La giornata di oggi, 24 giugno 2026, arriva dopo una notte particolarmente movimentata per l'area flegrea. Intorno alle 3 del mattino è infatti iniziato uno sciame sismico che ha interessato gran parte della caldera e che ha mantenuto sveglie migliaia di persone tra Pozzuoli, Bacoli, Quarto e i quartieri occidentali di Napoli. La scossa più forte è stata registrata alle ore 3:02 con magnitudo 3,0 e una profondità di circa 3 km. Numerosi cittadini hanno riferito di aver avvertito distintamente sia il terremoto sia i caratteristici boati che spesso accompagnano gli eventi sismici più superficiali dei Campi Flegrei. Proprio per verificare eventuali variazioni nelle aree fumaroliche dopo la sequenza sismica della notte, questa mattina abbiamo effettuato un nuovo monitoraggio aereo, partendo dalla fumarola di Pisciarelli. Le immagini raccolte mostrano una fumarola che continua a presentarsi in condizioni di bassa pressione. Il degassamento appare ancora leggermente inferiore rispetto alla giornata di ieri e non si osservano particolari variazioni nell'assetto generale dell'area. La colorazione delle rocce alterate dai gas vulcanici e la distribuzione delle emissioni risultano sostanzialmente stabili. Abbiamo misurato la temperatura della fumarola Pisciarelli, che oggi risulta pari a 110,5 gradi centigradi. Si tratta di un valore che conferma la permanenza di un'intensa attività idrotermale nel sottosuolo. Ricordiamo infatti che le elevate temperature registrate in quest'area sono alimentate dalla continua risalita di vapore, anidride carbonica, idrogeno solforato e altri gas provenienti dagli strati più profondi del sistema vulcanico. Come sempre mostriamo a schermo il grafico aggiornato, con l'andamento delle temperature registrate nei giorni precedenti. Successivamente ci siamo spostati all'interno del cratere Solfatara per raggiungere la fumarola Bocca Grande, uno dei punti più osservati dell'intera caldera. Anche oggi la situazione appare molto simile a quella registrata nelle ultime giornate. Le emissioni di vapore risultano particolarmente contenute e in alcuni momenti la fumarola sembra quasi inattiva. Tuttavia, osservando attentamente le immagini riprese dai droni, si nota una pressione leggermente superiore rispetto a ieri, segnale che il degassamento continua comunque a essere presente, anche se con emissioni visivamente ridotte. Abbiamo misurato la temperatura della fumarola Bocca Grande, che oggi risulta pari a 186,6 gradi centigradi, un valore che si mantiene su livelli molto elevati e che conferma come il sistema idrotermale sottostante continui a rimanere energeticamente attivo. Nonostante il ridotto volume di vapore osservabile in superficie, la temperatura resta infatti uno dei parametri più importanti per comprendere lo stato della fumarola nel tempo. Anche in questo caso vi mostriamo il grafico aggiornato con l'andamento delle temperature registrate nei giorni precedenti. Durante il monitoraggio abbiamo inoltre sorvolato tutte le principali pozze di fango presenti nell'area della Solfatara. Al momento risultano ancora completamente asciutte
e non mostrano variazioni significative rispetto alle ultime osservazioni effettuate. Continueremo comunque a monitorarle attentamente, poiché questi punti possono fornire importanti indicazioni sull'evoluzione del sistema idrotermale superficiale. È importante ricordare che le fumarole rappresentano una sorta di finestra naturale, aperta sul sottosuolo dei Campi Flegrei. Attraverso la temperatura, la pressione, la composizione dei gas e il comportamento delle emissioni, è possibile osservare indirettamente alcuni dei processi che interessano la caldera in profondità. Per questo motivo il monitoraggio costante di queste aree assume un'importanza fondamentale nel contesto della sorveglianza vulcanica. Anche dopo lo sciame sismico della notte appena trascorsa, il quadro osservato oggi non evidenzia variazioni macroscopiche nelle principali aree fumaroliche monitorate. Continueremo naturalmente a seguire l'evoluzione della situazione giorno dopo giorno, confrontando immagini, temperature e parametri osservabili per individuare eventuali cambiamenti nel comportamento delle fumarole. Noi continueremo come sempre a essere presenti sul territorio per documentare ciò che accade realmente nella caldera, portandovi immagini esclusive, dati aggiornati e osservazioni dirette effettuate sul campo. Se avete avvertito le scosse della notte, raccontateci nei commenti la vostra esperienza e indicateci da quale zona ci state seguendo. Se apprezzate il lavoro che svolgiamo ogni giorno per monitorare e documentare l'evoluzione dei Campi Flegrei, vi invitiamo a sostenere il canale con un like, un commento e l'iscrizione. Grazie per averci seguito anche oggi. Da Solfatara News è tutto. Noi ci ritroveremo domani con un nuovo monitoraggio completo delle fumarole di Pisciarelli e della Solfatara. Un saluto a tutti, buona serata e soprattutto massima attenzione e corretta informazione.